Poeti, vi ridico in conclusione, che le potte non sono da sprezzare, perché alle prove che le sanno prare non resiste trincera o bastione. A petto lor gli e bestia Sansone, nella mascella sua sapria che fare, ed Ercol porien scoglionizzare, id est farlo parere da coglione. Un voler della fica è quel che sforza anzi il tutto, acconsenta i cendi suoi ed aggia pur durissima la scorza. E quel proverbio non è chiaro a voi che un bel dipotta tira con più forza che mille argate insieme e mille buoi?